Luridi gatti malati, guarda con chi sono qui, sono con Schumi, Schumi, Schumacher tutto l'anno, dai amore che sto già carburando, mi partono tutte le 16 volvole, Schumi, dai partiamo, su questa bagnarola, su questa macchinetta, ma non è neanche l'autoradio, che macchina è? C'è? Anche il cd? Sì, e i sedili ribaltabili ci sono, dobbiamo portare una coperta, è meglio, amore, girare le mutande, o passiamo dai boxer, guarda che bel ragazzo, non sembra sei Wester Stallone, con la stessa mascella votiva l'occhio da dattero sorgelato, guarda che, non ti va? Facciamo qualcosa insieme, guarda che mi scende il rivoletto di libidi, ma che schifo, sì, seguimi, Ragazzi, guarda che più vicino, perché c'ho tutto un bollore, mi partono gli ormoni, ecco, adesso sto meglio, hai paura, hai paura, si strizza, faccio questo effetto agli uomini, mi ha detto come bevi, questo è un mito ragazzi, guarda siamo due teste rosse, quale scegli? Non avrei dubbi, per cortesia, è un mito, sai che ha vinto anche con un maglione, con la Benetton, è vero che non è un maglione, ci saltavi sopra e sgommavi con le maniche, non capisce niente come parlare con un mulo, che soddisfazione, senti, sai che so dire, donne motori sono gioie e dolori, in tedesco, No, Lolita, sai che forse ce ne liberiamo? Vieni, vieni su con me, schumi, non credo che voglia, l'ultima cosa che ho letto, ah, gialloppo, sì, dica, ma c'è anche, va, tutti i meccanici, dove la stanno portando? L'ambulanza, credo di aver intuito, lo fanno ricoverare, c'è anche Badoer, sei il collaudatore, dai fammi il tagliandolo, su, controllami la pressione delle gomme, vali gomme, dove la porterai, un manicomio navale, credo di sì, mi spiace Badoer, purtroppo, vorremmo poter aiutare, ma non possiamo farci niente, ma guida Schumacher? No, Badoer, vabbè, siamo a posto, ma partono? Perfetto, grazie ragazzi, ce ne siamo liberati, grazie!